eccoci qui per la dodicesima puntata di overwatch 2 dai e oggi cerchiamo di spingere forte facciamo sempre il recap della situazione allora ci servono sempre una roba di 29 vittorie e che so tante in realtà piano piano ci arriveremo ragazzi piano piano ci arriveremo mettiamo tutti oggi vogliamo utilizzare un po di tutto d'addestramento ci riscaldiamo e vamonos ho mezzo raffreddato oggi ha già trovato la partita dai siamo in nepal nella città di zainetto e utilizzeremo zainetto chiaramente palesemente eccolo qui zainetto san dobbiamo attaccare pronti con zainetto vieni qui tank mio tank mio dobbiamo attaccare quindi questi possono sponkillare da subito mi sa dobbiamo ricominciare a ricordarci determinate cose ci siamo belli pronti preparate e voi siete preparati amici miei indubbiamente andate avanti voi let's go qui non mi fido wow curiamo a lui il poraccio curiamo lui curiamo lui no lui minchia sono tutti da curare ragazzi è un problema forse ci serve qualcuno che curi di più curiamo aia ci ha seccato no ci serve qualcuno di più congegnoso merci merci dalle cure perfette certo a fare danni sarà un casino let's go arrivo eh arrivo ve lo prometto ci vorrebbe sempre una mercy in squadra comunque venite venite che vi curo tutti venite che la fine prossima potenziamo curiamo raga ci siamo stiamo attaccando cioè dobbiamo difendersi dai dai aia aia maledetti eh cazzo eh sono forti gli avversari qui andiamo tecnologia medica tecnologia medica andiamo minchia che spari vieni e non bruciare che ti serve il mio aiuto voliamo e potenziamoci le cure pavate n'affanculo il mezzogiorno di fuoco lane bot mezzogiorno di fuoco no devo continuare i commerci comunque cazzo dai che la stavamo vincendo dimmi tempo supplementare ragazzo da solo via avanti tu che a me mi seccano cazzo dai eh dai eh mi fa male mi fa male ok dai che ti curo dai con il tempo supplementare che dobbiamo vincere perfetto super support super support ragazzi super support punteggio super support ok ok eh ce l'ha lei moira non me la lascia guardatevi le spalle a vicenda continuiamo con mercy allora più più c'è chi riesce a volare bene anche senza la ultimate dovrei cercare di capire com'è possibile pronto a lavorare potenziamo i danni è meglio che potenzio i danni che mi metto a sparare con la pistoletta secondo me ok curiamolo tanto sbagliato shift catturiamo aia curiamoci todos no il mio amico resuscitiamolo non finchè ci sono io è bello poter resuscitare è bellissimo non mi morire vieni qui amico mio curiamo todos non dobbiamo stare fermi ragazzi mi ha quasi beccato merda quella sfera fatti curare raga che casino meno male che l'ho seguito resuscitalo dimeniamoci non mi devo far prendere niente che ci hanno salito troppo mi stavano sparando da ovunque let's go eh sì è winnable è winnable winnable eh c'è il kaioken il surregedon c'è di tutto cazzo mi è arrivato addosso noi abbiamo provato a curarlo io gino kaioken cazzo non ci arrivo fatta grappare tu vi qui dai che dobbiamo attaccare del tutto qui non mi fuggire amico non mi fuggire non mi fuggire non mi fuggire perfetto minchia mi stavano attaccando da dietro raga e fatti resuscita non ti lascerò cadere non ti lascerò cadere grazie curiamo oh quell'ultimate di merda no porca puttana oh non trovo mai nessuno da grapparmi troppi edifici troppi troppi corri fatevi curare potere fatevi curare uh voleva me oh yes perfetto abbiamo l'obiettivo non ci devono cagare il cazzo abbiamo vinto yes fantastico ragazzi un elogino al support al tank comunque squaglia bastion eh squaglia bene minchia se squaglia piribibim perfetto ma come faccio a sapere che cosa ho nell'inventario cosa ho sbloccato minchia solo le semplici te li raggruppa vediamo cosa siamo support andiamo sempre di zainetto come first zainetto first marambare che ha cure nel tempo che non sono tante però ce le ha fisse è un casinetto cura di meno ma cura cioè se lo lascio così continua a curare insomma non so come spiegarlo e poi ti recalci come fai chiamatemi se serve aiuto a terra salgo di fuoco eh vedi protocolli operativi attivati sono pronta il nostro tank è quello che grabba prepariamo le difese sto vicino al tank uno attaccanti in arrivo difendete l'obiettivo a segnalazione che va a vicino a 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 non beccato come abbiamo fatto un bel danno l'ho visto l'ho intravisto abbiamo curato in tempo non l'ho capito è vivo sì perfetto è niente ci serve moira in questo caso attenzione mi salva vieni qui che ti do la mia sfera ma cazzo ci arrivo da lui perfetto il mio destino è crudele merda eh l'ho preso un po' a calci ma non è servito lol eh ci stanno pushando un po' troppo ragazzi ma faccio a morire così cambio personaggio ok moira è meglio moira è meglio in questa mappa moira è meglio io la libererò moira è il meglio è il meglio moira arriva la mia sfera è meglio stuggiarsi la fine c'è prossima ragazza andiamo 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 uuuu facciamo la sfura della sfera della cura curiamola eh ragazzina ok confondiamo gli leader vieni vieni ok ok stiamo dietro al tank stiamo dietro al tank stiamo dietro al tank uuuu ok e ne uscita ok e ne uscita aia minchia ti guarisco ti guarisco il dolore inevitabile perfetto aia no peccato mica che cure sostanziali che abbiamo fatto cure e danni danni e cure curati i danni che ti danno le cure io vieni panacea minchia è esploso in aria come sono esploso in aria io porca puttana ci hanno aggredito formalmente madonna ci ha avuto bene bene nel mirino a sfera vieni amica mia che ti curo te ne vai via senza le cure però sottomettiti al mio volente mio dio che casino uuuu ora è il giudizio lanciamo sta roba da dentro nooo eh vabbè pensavo fosse ancora vivo quel ragazzo lì minchia mi ha figliato bene bene le grandi menti vengono sempre perseguitate let's go let's go boom l'abbiamo killata dai ragazzi ok almeno l'ho uccisa ok curiamo curiamo fuggiamo eh è morta è morta troppo tardi stiamo indietro difendiamo cura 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 nooo è morto cazzo via via minchia mi ha quasi ucciso la pericolo aiaa Minchia me ne devo andare ragazzi Dai Mi stanno sparando da dove Minchia Non farti ammazzare Non farti ammazzare Eh cazzo ci ho provato Ci ho provato Aiuto Minchia con una lancia in testa Uhhh Aia Merda Merda Eh niente Ci hanno soppresso Vamonos Vamonos Dai C'è morto Instant Non mi vedrà Dai Merda Merda Ok Full pure Facciamo attenzione Perfetto Perfetto Panculo Perfetto Perfetto Il tank Il tank che si è gettata Il tank che si è gettata L'ealer che ha fatto Molte cure Brava le Let's go Let's go Vediamo che ci dà Vediamo che ci dà Il ruolo Oggi in performance Perfetto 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 Minchia Ciao No Sto game Non ha Non ha Senso Si presenta Vorrei uscirci Perché A momenti ci esco Perché Non ha senso Tua madre Puttana Ha usato il mezzogiorno di fuoco Solo per uccidermi A me E basta Minchia Quanto sei scarso Servono Cento volte Per imparare Mille Per comprendere Vai amico Vai Madonna Il nemico Dove è finito Perfetto Aia Aia Ma lui Coglione L'ha fatta per me Manco mi ha beccato Aia Le granate Non mi piacciono Madonna Ma ti ho attaccato La granata Mi ci si è attaccata Ah Si che mi si è attaccata Let's go Si vola Il carico si sposta con me Arrivo arrivo Non temere Ti renderebbe Il giorno di fuoco Mi chiedo Quasi ucciso Ma vattene a fanculo Non volevo Spercare la R Per sta Cazzata Andiamo ciclo Si cicla Sono la regina Dei junker Andiamo Regina dei gianni Dobbiamo spostare Il carico Qui ecco Pioggia di cazzo In arrivo Attenzione Vamo Vamo Aia Eh lo stronzo Da dietro No non fa zainetto Andiamo di Moira Eh un culo C'era una spina Non farmelo dire Dove hai la spina Pippu papipu Pippu papipu Quella è andata Ad ammazzarsi Però Ha fatto breccia Però ha fatto breccia C'è da dire Let's go Checkpoint Non ci arrivo Zia Oh lì Dai ferma Meno male Che li ha sparati Così Ragazzi Non ho roba Per curare Merda Via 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 Let's go Aia Facciamo attenzione qui No, da dietro il figlio di puttana La fatta del mezzogiorno di cazzi Che schifo di mossa comunque E va bene così Ci ha infilato in un game Che stava già perdendo Quindi ci sta Mezzogiorno di fuoco Mezzogiorno di mezzogiorno Puoi scrollartela di dosso Sì È così Siamo in grado 29 Vediamo vediamo Ci cambierà da support O faremo solo support oggi Magari ci butta tank O attacco La partitina è in attacco O me la farei Speranza Speranza ragazzi Speranza Attenzione È speranza Ci butta tank Nemo di diva A sto giro a poliziotta Minchia Scarsa ragazza Deva Ci siamo ragazzi Con il robottone Vamonos Eh è un trasporto Perfetto Tutto Funziona Si vola Si vola Andiamo a goliardici Siamo i tank Quindi dobbiamo essere goliardici Vieni pezzo di merda Ti distruggo Ahia Morì Cazzo Eh niente Aia No Per poco Ragazzi Per poco Continuiamo un altro po' con diva Let's go Let's go Let's go Let's go Vam Doppia kill ragazzi Diva Dai su Perfetto Fantastico Andiamo avanti Sono incazzato come una belva Cucù Sono tutti lì Dai che la facciamo avanzare bene Iniziate a spingere la barricata Dai Dai Eh Cala il cazzo Mi muovo Niente Ho già provato Dai cazzo Puttana eva Nooo Pensavo di poter fare la Di poter richiamare il robot Insomma Ci avevo Lo stava richiamando Ma mi ha ucciso Il figlio di puttana Che culo Guarda che ha avuto un culo Omicidiale Una questione di una frazione di secondo Ragazzi Curi Vamonos Flanchiamo Dai Non ho ucciso nessuno Peccato Ah mi ha seguito bene Peccato Ce la possiamo fare raga Ce la possiamo fare Dove cazzo Si è finito Ahia Vai cazzo Vai cazzo Minchia Ci serve il robottino raga Ci serve il robottino Niente C'è incastrato Quanto range ha quella frusta Va bene così Va bene così Antonius L'ha fatto il signor Antonio Bellino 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 Bellaino Bellino 1 Grazie a tutti Siamo a Ilio Sbaglio sempre gli accenti Iniziamo Di zainetto e vediamo Vediamo Il zainetto tattico Nella discordia Troveremo la serenità Ho ancora molto da imparare Perfetto E siamo qui per questo Puim popom puim La missione ci attende Let's go ragazzi Vamonos Dobbiamo respirare come un tutt'uno Esatto non so cosa intendo a dire Però si Usciamo lì Perfetto Convergiamo raga Anche tu curati Yeah Vamonos Sfondiamoli Aia Facciamo attenzione E questi ci vogliono afflancare Olè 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 Io ho lanciato una pallina Nel Come si chiama Nella gamba Volevi me Ma io c'è l'ultima Figlio della merda Vorresti me Figlio della merda Aia Merda Via via A calcioni L'abbiamo un attimo Stunneggiato Perfetto Perfetto Fantastico Distrutti Distrutti ragazzi Distrutti Distrutti Shuin Potons Shuin Sbrocca Kubi Questo qua Ricevuto Zio Ricevuto Dici giusto Dici il giusto 5 5 5 5 6 5 Sto giocando col pallone da basket Let's go Si spinge So lento Correndo Eh troppo casino Di là Eh niente Tocca cambiare Bisogna mettere Moira A cazzottoni Mi ha steso Mi ha steso Con la violenza Ragazzi Corri Corri Moira Che Che Fighissima È fighissima Come sta Porco Risucchiamo Come curiamo Tutta una neva Merda Mio dio Quanto ci stanno Pushando A sto giro Vieni qui No è morto Ci stanno Contendendo bene Daia che c'è lui Di gente Madonna Non si capisce Niente Eh ci ho provato Raga Sono ineluttabili Non si muovono Vieni che mi ha sciolto A colpi di cubi Lo svolto inaspettato Della battaglia Della battaglia Si fa difficile Riproviamo con Zainetto Riproviamo con Zainetto Un'altra missione Ci sto Non lo so Non lo so La vedo brutta Un brutto presentimento Perfetto Io sto qui L'attacco Giusto È così Vai Pushate Che io sto qui Ad attaccare La micolle Sta per morire Venite da me Per guarire Venite da me Why you Venite da me Per morire Divorateli Divorateli Raga Divorateli Merda Queen Shop on Queen Minchia L'ho ucciso A calci Nelle gambe Ragazzi I calci Win Shop on Twin Veni qui Veni qui Minchia A momenti L'ammazzavo Ho messo male Io ci provo Però adesso mi defilo Perfetto Perfetto È un unguento Per le loro ferite Ragazzi Un unguento Ci stanno pushando Ci pushano Via in casino Yes Che vittoria Bellissima Ragazzi A calci A calci Bravo lui Bravo il curatore Yujinokaiokeno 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 Fantastico Yujinokaiokeno Let's go Facciamo un ultimo game Ragazzi Concentrati Vediamo che ruolo ci da Yujinokaiokeno Forte Zainetto È stato forte Zainetto New Queen Street Andiamo sempre Zainetto Zainetto Sun Mi sa di gente brava Gli avversari Non so Questo presentimento Let's go Toronto Recon Troveremo la serenità È così difficile Capire cos'è giusto E cos'è sbagliato Se solo ci fosse qualcuno A guidarmi Esatto Sta usando Il tank Il tank sta usando Il tizio Con la faccia da pervertito Il tizio Con lancia granate Il pistolero Qui ci sono io E la cecchina Perfetto Stai calmino Ci siamo Merda Le apparate tutte Cazzo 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 Curiamo Curiamo E trasportiamo Trasportiamo E li curiamo Vai così Al ritmo Aia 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 Merda Vera Ah era la sua E chi l'ha vista Qui andiamo di Moira Raga Moira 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 selvaggia Moira selvaggia Rapida in dolore Let's go Moira selvaggia Non permettiamogli Di impadronirsi Del robot Non lasciamo Che ci superino Dove mi son lanciato Vieni che ti ricostituisco Amico Ti lascio a quello Ma non ti posso lasciar Di più Curiamo Via Ma mi sta seguendo Guarda Via Niente Mi ha seguito Sto figlio di puttana Mi verrebbe voglia Di scriverglielo Figlio di puttana Abbiamo acquisito C'è morto Lo stronzone Gli sta bene Non buono E' finita Raga Qui si sta mettendo Malissimo Proviamo A continuare Di Moira Dai su Vamonos Ma vattene Naffanculo Ho fatto La mia strategia Di diva La strategia Di tutti In realtà Non ci arrivo Cazzo Maledetto Maledetto Sto game Stiamo andando Un po' Maluccio Ci voglio Ci voglio credere Ho perso di vista Quel bastardo Pezzo di merda L'ho messo L'ho messi Malissimo Aia Aia Eh vabbè Dai E' andata così E' chiaro E' chiaro E' chiaro Sì No dai Basta game Ho perso il mio potenziale Sono tipo Ho tipo il limite Quando si fanno la fusione I personaggi di Dragon Ball Quella è la tecnica Che fanno il balletto Per una certa Quando si trasforma Super Saiyan Minchia Perde La potenza Cioè Non la potenza Perde la durata Della trasformazione Vero Della fusione In sé Ah Ragazzi Io direi di tornare Nel canale Principale Let's go Ciao Ciao